Nel corso della gravidanza sono raccomandate le vaccinazioni contro la difterite, tetano, pertosse e l'influenza, se la gestazione si verifica nel corso della stagione influenzale. Di grande rilievo è la vaccinazione contro la difterite, tetano, pertosse da effettuare ad ogni gravidanza. Anche se la donna risulta già vaccinata, in regola con i richiami decennali, o abbia avuto la malattia. La pertosse, se contratta dal neonato nei primi mesi di vita, può essere molto grave o addirittura mortale e la fonte di infezione frequentemente è la madre. Il periodo raccomandato per effettuare la vaccinazione è tra la 27esima e la 36esima settimana di gestazione, idealmente la 28esima settimana, e così da permettere alla gestante di produrre anticorpi sufficienti e la conseguente passaggio trasplacentare. Anche nei confronti dell'influenza è importante che la donna risulti immunizzata, in quanto la malattia aumenta il rischio di ospedalizzazione, di aborto spontaneo, di prematurità e di basso peso del nascituro. La vaccinazione può essere effettuata in qualsiasi trimestre di gravidanza.